Per questo devi combattere No, no, la TNT non vale La TNT non vale Però gli do fuoco a sti schifosi Innazio la punta Mi sto a far più male da solo Fai solo da tutte pareti Sei a me Quanto resisterò? Ti faccio una scaletta per salire Oh, che madonna Ma che cazzo ce ne sono? Ci manco più luce, sono al buio Dai Pinergo Pinergo sali veloce Pinergo sali veloce Pinergo sali veloce Pinergo sali Pinergo sali veloce Pinergo sali veloce Prendi una posizione Dai Come cazzo si fa se fida la quarta? Sto la muorendo come dei passaggi Sono la muorendo come dei passaggi Sono la muorendo